Sì, correva l'anno 1366 e più precisamente l'8 novembre che Sacile vedeva la promulgazione della Costituzione della Patria del Friuli e quindi un'occasione straordinaria questa anche per ricordare questa circostanza. E noi siamo davvero entusiasti di poter ospitare la festa della Patria del Friuli in collaborazione con Arlef, davvero una grande organizzazione insieme alla Regione Friuli Venezia Giulia che ha individuato Sacile proprio quale luogo di quest'anno dell'edizione 2025. Il prossimo 6 aprile i 948 anni dello Stato patriarcale friulano saranno celebrati nel luogo dove fu promulgata la Costituzione della Patria del Friuli, rimasta in vigore fino al 1797. Sacile si prepara dunque a ospitare la giornata della cerimonia ufficiale, che sarà accompagnata da circa 200 eventi su tutto il territorio regionale, mostre, eventi teatrali, proiezioni di film, laboratori promossi da oltre 100 comuni. Qui stanno i celebrini 948 anni dalla festa della patria del Friuli, dalla appunto di questa patria che è nasciuta quasi 1000 anni fa e in Chiemò ha chiamato un gran successo, una grande identità sul territorio. Un'identità fortemente sentita e non lo dico così a caso, lo dimostrano i dati. Sempre più comuni vogliono partecipare alla festa della Patria del Friuli. Ormai siamo a oltre 200 eventi collaterali, oltre alla festa finale che si terrà appunto a Sacile, che anche questa è una bella novità, con oltre 100 comuni, anche comuni veneti che vogliono agganciarsi e quindi contribuire alla realizzazione di una festa che è patrimonio di tutta la regione Friuli Venezia Giulia, perché rappresenta un pezzo importante della storia di un popolo che compone il Friuli Venezia Giulia.